Ricostruzione e rinascita, il binomio che ha ispirato il monumento Rebirth Rinascita, un'installazione artistica di 5 metri in pietra, acciaio e ceramica inaugurata all'emiciclo. Il progetto è stato realizzato da un team internazionale di artigiani ideato dall'architetto Angelo Bucci, in un'iniziativa promossa e coordinata dall'ente Mostro Artigianato Artistico Abruzzese, presieduto da Gianfranco Marsibilio, che ha raccolto l'idea durante un workshop nel 2018 e che ha donato l'opera alla Regione. Il tema scelto per quell'edizione era l'Aquila e il Doposisma 2009 e da lì nacque Rebirth, che oggi è stato inaugurato. Abbiamo messo una targa in cui c'è scritto che i sogni degli abruzzesi tornano a fiorire. Questo monumento è stato progettato e realizzato proprio per dare uno stimolo alla ripresa di questa città, che è il nostro capoluogo di Regione. Il monumento si chiama Rebirth, Rinascita, e quindi l'augurio che noi facciamo è quello che questa città torna presto a splendere e ad essere punto di riferimento per il nostro territorio abruzzese. Un monumento alla vita, comunque, che sarà nel chiostro dell'emiciclo in maniera permanente, in uno spazio verde tra il tunnel di accesso alla Sala Spagnoli e l'ingresso esterno della Sala Epogea. Un'opera che ci sarà donato dall'entremossa artigianato e artistico abruzzese di Guardia Grele, che ringrazio, e che simboleggia anche con questa forma ascendente la rinascita. Quindi è evidentemente un'opera dedicata all'Aquila, al ricordo delle vittime che ci sono state, ma con un sentimento di speranza sulla ripartenza, sulla ricostruzione. L'Aquila oggi è una città vivace, in piena attività. Quando mi hanno prospettato questa bella idea, questo simbolo di rinascita, come si poteva dire di no, insomma, chi è che può dire di no all'arte, chi è che può dire di no a un simbolo, a un segno di speranza, soprattutto per il popolo abruzzese, che è stato fortemente toccato dalle tragedie che purtroppo conosciamo. Siamo qua all'Aquila, perché all'Aquila abbiamo vissuto una tragedia, una tragedia vera.